ARRIVA LA BOSSTA ARRIVA LA BOSSTA ARRIVA LA BOSSTA Non scappare. Sto portato di peggio. ARRIVA Prendi questo. Ow, fa tanto male. I geni sovventi così in basso? Faccia secco! Sta che male! Placca questo! Aiuto, BD! Non è niente! Sei vulnerabile! Ecco Calif! Torna qui! Chi va questo? Chi va questo? Diamo una chiama. Bella scansione. Ciao!